Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale, clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like per cek il miglior supporto per noi. Non era esattamente entusiasta della festa, se vogliamo essere onesti. Non gli mai piaciuto partecipare alla festa dell'ufficio a cui lo trascinava la moglie. Un mucchio di avvocati arroganti e compiaciuti che se ne fanno in giro come se la loro merda non pusasse brontolava tra sé e sé. Ma saltare la festa di Natale dell'ufficio? No, non era un'opzione. Non può saltare la festa di Natale, Ethan. Non sarebbe giusto, aveva insistito la moglie, respingendo il suo tentativo di sottrarsi alla festa. Naturalmente lui avrebbe accettato le sue richieste, come sempre. Mentre chiudeva il computer per concludere la settimana, Ethan DFUNO chiata a una foto dei suoi due figli della gita di pesca dell'anno scorso, un grande sorriso si insinuò sul suo foto. Ultimamente il suo legame con loro sembrava il unico punto luminoso nella sua vita domestica, altrimenti molto scialba. Durante il viaggio di ritorno a casa, il traffico si bloccò a causa di un incidente. Ethan si rese conto di essersi talmente persone suoi pensieri da non essersi nemmeno accorto di dove si trovava sulla strada. A causa dell'incidente, entrò nel vialetto di casa con circa 15 minuti di ritardo rispetto al solito. Erano finiti i giorni in cui gila veniva dato un caloroso bacio di benvenuto quando farciava la soglia di casa. Ora sapeva che il massimo che poteva sperare era qualche commento presente da parte della moglie. E di certo lei non lo deluse. Non ti ucciderebbe tornare a casa in orario per una volta. Scatolena non appena lui entrò. Ora fai a metterti il tuo vestito grigio gestato. Sai che il mio preferito. Ethan scosse solo la testa. Aveva pensato di indossare il suo abito blu scuro. Quello che lo faceva sentire più sicuro di sé, più padron della situazione. Abito grigio. Andava bene, certo, ma attendeva a passare in secondo piano e l'ultima cosa che voleva era scomparire in una stanza piena di gente come quella. Robert Langston, il nuovo socio del più prestigioso studio legal penale di Chicago, stava organizzando la nuova festa dello studio nella sua grande villa del North Side. Mentre entravano, Ethan poteva sentire Lena sempre più tesa, parlava più velocemente. Del solito e gli occhi le lampeggiavano nervosamente, segno evidente che era stressata. Quando raggiunse l'ingresso di quella che sembrava una grande area di intrattenimento, la presa di Lena sul suo braccio si strinse e lei lo tirò di lato, spingendolo contro il muro e avvolgendolo in un forte braccio. Lena, che succede? C'è qualcosa che non va? Sì, la sua preoccupazione cresceva. No. Volevo solo dire, si interruppe. Cosa? Ethan incalzò, sinceramente confuso. Ascolta Ethan, sai che ti amo vero? Ti ho sempre amato e ho bisogno che tu ricordi che qualunque cosa accada stasera non cambia nulla tra noi. Noi stiamo bene. Tienilo a mente, ok? So che ho di questa persona e che quello che sto per dirti potrebbe schiocciarti, ma finché ti ricorderai che siamo solidi, starai bene. Ethan la fisso, completamente smarrito. Non ho idea di cosa tu stia parlando, ammise. Hai ragione, non sono adatto a questi avvocati e ai loro atteggiamenti da santarellini,
ma cosa c'è di diverso stasera? Non mi sono mai piaciute queste cose, ma le sopporterò come sempre. Stiamo bene, Ethan? Ripete lei. Facendo un passo indietro e lasciandosi condurre da lui nella stanza. Langston stava tenendo banco in un grande bar, sotto il quadro di una donna nuda distesa su un letto. Ethan si allontano per prendere un fino bianco per Lena e uno scotch per sé, scambiando un breve e modo cenno con Langston quando i loro occhi si incontrarono. Langston annui a sua volta, con un sorriso un po' troppo con piaciuto per i gusti di Ethan, odiava quello sguardo. Anzi, non era nemmeno sicuro di non odiare Langston del tutto. Bevande alla mano, Ethan si mosse per intercettare Lena, che si stava dirigendo verso Langston e il suo gruppo. Lei lo aveva manovrato in modo che desde le spalle al bar, lasciandolo in piedi ai margini del gruppo. Lena si avvicinò a Langston, che la salutò con un rapido bacio sulla guancia prima di ritufarsi in tutte le schiocci che stava sputando. Ethan rimase lì, senza prestare molta attenzione, con gli occhi che vagavano per la stanza. Diede un'altra occhiata al quadro di nudo, pensando a quanto fosse appropriato che Langston esponesse qualcosa di così apertamente sessuale. Quando finalmente tornò a concentrarsi su ciò che lo circondava, Ethan notò che diverse persone guardavano verso di lui. Istintivamente guardò in basso per vedere se si era rovesciato qualcosa addosso. O peggio ancora, si aveva la patta aperta. Sembrava tutto a posto, nessuna macchia, nessun malfunzionamento del guardaroba. Ma gli sguardi persistevano. Sentendosi sempre più a disagio, Ethan si voltò di nuovo verso il bar e il suo sguardo si posò ancora una volta sul quadro. Era innegabilmente erotico, una bellezza dei capelli corvini sdraiatali, con gli occhi fitri di soddisfazione. Il cuore di Ethan ben sussultò. Quello sguardo era uno sguardo che conosceva fin troppo ben su un volto che aveva riconosciuto all'istante. La donna del dipinto era proprio accanto a lui. La mente di Ethan si svuotò. Per qualche secondo non riuscì nemmeno a respirare. Rimase lì, a bocca aperta, a fissare il quadro. Non notò il modo in cui Langston e sua moglie si scambiavano sorrisi sornioni. A poco gli altri presenti nella stanza cominciarono a voltarsi verso Ethan. Alcuni con sorrisi beffardi, altri con occhi di pietà. Passò quella che sembra un'eternità, ma che probabilmente era solo una decina di secondi. Prima che Ethan si raccoglie abbastanza da sussurrare a sua moglie. Se tu. La stanza era diventata così silenziosa che le sue parole sussurrate avrebbero potuto essere un grido. No, disse Lena a bassa voce, con la voce che vacillava. Quella donna ha i capelli neri, mentre i miei sono ramati. Schiocciò. Si lasciò sfuggire una risatina nervosa che rese più evidente la sua bugia. Molte persone guardarono da Lena al quadro e viceversa, alcuni soffocando le risate. Langston lanciò a Lena un rapido occhiolino e a Ethan dello stomaco. Gli occhi di Ethan passarono dalla moglie al quadro, con voce stranamente calma, quasi distacciata disse, capelli neri. Maramati lagi i tuoi capelli ramati. Lo sguardo di Lena seguì il suo e si posò sul quadro. Per la prima volta notò ciò che Ethan aveva sottolineato. L'artista aveva mantenuto i peli
Pubici del loro colore natural senza farli combaciare con il nero della testa. Si chiese brevemente. Se fosse una scelta deliberata o una semplificista. Non c'è ora avesse molta importanza. Lena si aspettava che prima o poi Ethan l'avrebbe riconosciuta nel quadro, ma lei e Langston avevano previsto che ciò sarebbe avvenuto più tardi, dopo che lui si fosse scolato qualche bicchiere. Nessuno dei due si aspettava una rivelazione così rapida. Prima che Ethan potesse metabolizzare a pieno ciò che stava accadendo, sentì di mani forti stringergli le braccia e le spalle e fu trascinato con forza fuori dalla stanza principale in una stanza laterale più piccola. Langston e Lena lo seguirono da vicino. Langston sogghigno praticamente mentre si avvicinava Ethan guardandolo con disprezzo. Ascoltami bene piccolo imbranato, sibillò Langston, e così che andranno le cose. Di ora in poi. Tua Mowgli? Ora è mia il mio giocattolino. Potrai tenerla quando avrò finito. Potrai tenere la tua preziosa vita domestica, ma solo quando non sarà con me. Se provi a opporti. Lo studio la sosterrà in un divorzio, si prenderà tutto quello che hai e io continuerò a scoparmi. La di nascosto. Gli occhi di Ethan si spostarono tra Langston e sua Mowgli sentendosi intrappolati. Fisicamente e emotivamente. Questa storia va avanti da un po', e tu non ne hai mai avuto la minima idea, disse Lena freddamente. Quindi in realtà non hai perso nulla. Non deve cambiare nulla, Ethan. Possiamo continuare ad andare avanti come abbiamo fatto finora e io continuerò a vedere Rob, oppure posso prendere la metà di tutto in un divorzio e continuare a vedere Rob. La scelta è tua. La maggior parte dei miei colleghi e amici sa già che sei un cornuto. Le uniche persone rimaste allo scuro sono i ragazzi e i tuoi amici. Ora si tratta solo del tuo ego. Possiamo ancora essere marito e Mowgli con tutto ciò che ne consegue, oppure? Ethan la interruppe, con la voce che gli tremava per la rabbia e il tradimento. Perché mai dovrei voler dormire di nuovo con te? Tutte. Lo scopi e el hai detto chiaramente. Io sono solo un ripensamento. Non ho intenzione di accettare. Secondischiati dalla puttana di Robert Langston. Il volto di Lena si contorse per il disprezzo. Ti senti meglio ora, Ethan? Ora che devi darmi della puttana. E poi mi accuserai di avere i pidocchi. Dio aveva proprio ragione su di te, sei solo un piccolo uomo patetico. La risata di Langston riempì la stanza. Un suono crudele e beffardo che riecheggiò mentre Ethan veniva spinto senza tanti complimenti fuori dalla stanza e poi fuori dalla casa. Sentì le risate mentre se ne andava, mordendosi forte il labbro per non crollare del tutto. Hai visto che faccia ha fatto quando ha riconosciuto il quadro? Langston si rivolse a Lena. È abbastanza intelligente da capire quando è stato fatto, almeno quando è stato iniziato. Sì, suppongo che dovrò scusarmi con lui, rispose Lena, con la voce priva di un vero rimorso. Ma quando mi ha praticamente accusato di avermi tradito, ho pensato che dovevo vendicarmi in qualche modo. Il quadro è stata un'idea brillante, Rob. Ma a quel punto lo stavi già tradendo, disse Langston con una risata. Lena seguì Ethan all'uscita, pensando di dover pianare le cose con il marito. In realtà, nell'ultimo anno, Ethan aveva interrogata più volte quando le cose non quadravano, ma ogni
volta, Lena aveva ribaltato la situazione, facendo la vittima della sua cosiddetta diffidenza. Quella tattica aveva funzionato alla grande, facendo sentire Ethan in colpa per aver dubitato della donna con cui era sposato da 27 anni. Mentre tornavano a casa, Ethan ripensò ai 12 anni di carriera di Lena, presso la Scott Miller LLC. Era rimasta a casa per crescere. E loro due figli, finché non erano andati a scuola. Poi aveva deciso di tornare al lavoro. All'inizio era stata assegnata al vecchio Miller, il socio anziano dello studio. Ma quando Miller andò in pensione 3 anni fa, fu sostituito dal 35 Langston, un bestione di un metro e 85 centimetri che rendeva Lena, oggi, 47 visibilmente nervosa per il modo in cui la guardava. Lo aveva messo anche a Ethan, ma per I primi 2 mesi non aveva fatto altro che parlare del suo nuovo capo. Poi, improvvisamente, tacque. Ethan sapeva che sua moglie era ancora in grado di far girare la testa con I suoi lunghi capelli e le sue curve che non erano svanite. Con il tempo, pensava ancora che fosse la donna più bella che avessi mai incontrato e spesso si chiedeva come avesse avuto la fortuna di averla. Non che Ethan fosse poco attraente. Era alto 1,90 metro e pesava circa 170 kg. Era tranquillo per natura, analitico. Il tipo di ragazzo che corrispondeva allo stereotipo del contabile e lo era. Quando Ethan scoprì che il nuovo capo di Lena era un uomo grande, bello e giovane, si preoccupò di tenere d'occhio gli orari della moglie. Lena non aveva lavorato fino a tardi con Langston più di quanto avesse fatto con Miller, almeno fino a circa un anno fa. Poi, le noti in bianco cominciarono ad accumularsi, culminando in un viaggio di una settimana a New Orleans con Langston per un simposio legale. Ethan non era entusiasta del viaggio, ma capiva che in quanto amministratrice di Langston, ci sarebbero state occasioni in cui le avrebbe dovuto viaggiare. Aveva espresso la sua preoccupazione a Lena, ottenendo come risposta la solita risposta rabbiosa che lui non si fidava di lei, nonostante I 25 anni di matrimonio. Quando arrivarono a casa, Ethan non sentiva più lo spirito natalizio. Si versò un bel bicchiere di Scott Single Malt e crollò sulla sua poltrona preferita. Non capita tutti I giorni che la tua vita fadil. In pezzi in pochi minuti. Pianse come un bambino per I 5 minuti successivi. Fino all'anno scorso, Ethan pensava di avere un matrimonio perfetto. Iniziata con piccole crepe. All'inizio non voleva riconoscere, ma anche quando lo faceva, Lena negava categoricamente che esistessero. Ethan doveva ammettere che, a parte le noti in bianco e il viaggio a New Orleans, le cose tra loro sembravano abbastanza normali. La vita sessuale non si era intensificata o inaridita all'improvviso. Tuttavia aveva notato che il guardaroba di Lena era sempre più giovane e sexy e che ultimamente il suo atteggiamento nei suoi confronti era andato a rotoli. Ethan beve altri single malt prima di addormentarsi sulla sedia, con il classico film di Natale, La vita meravigliosa, in sottofondo. Lena lo svegliò all 1:45 del mattino, invitandolo a venire a letto. Devo ammettere che non mi aspettavo, Lena. Non sono sicuro che vorrei mai che I ragazzi vedessero quel quadro, commentò Ethan, con voce privati.
emozioni. Il viso di Lena arrosi di rosso. Dallo sguardo di lei, I tanciapice non aveva considerato I loro figli quando aveva posato per quel ritratto. La consapevolezza di essersi esposta in modo così sconsiderato fece quasi perdere il controllo a Ethan. Non avrebbe mai saputo quanto fosse vicina a provare la sua ira. Solo gli insegnamenti del defunto suocero lo trattennero dal fare qualcosa di cui si sarebbe pentito. Quando finalmente si calmò, Ethan aprì I pugni, un movimento che Lena colse, allargando gli occhi con un guizzo di paura. Per la prima volta sembrò rendersi conto di averlo spinto troppo oltre. Beh, visto che siamo in vena di sincerità, ce ne dici di rispondere a due domande per me. Perché e per quanto tempo? Chiese Ethan. Con voce tesa, ma controllata. Lena studiò il tappeto per qualche istante, con il volto mutevole mentre cercava di dare una risposta. Non volevamo che accadesse. È successo e basta. Circa un anno fa. Abbiamo scoperto di avere molte cose in comune. Io e te eravamo diventati stanti. Roby un tipo che prende le redini della situazione e lui ha preso le redini di me. Mi è piaciuto. Mi piaceva molto. Poi, quando mi hai accusato di averti tradito, mi sono arrabbiato. E io e Rob abbiamo trovato un modo per vendicarci. Ma tu stavi già tradendo. Questo non mi pare chiaro. Conti e sbattermi in faccia, ribatte Ethan. Lena aprì la bocca come per rispondere, ma poi abbassò la testa, rimanendo in silenzio. Quindi mi stai dicendo che hai preferito il nuovo, il giovane, le citante al vecchio, al solito. Quello che abbiamo avuto per tutti quegli anni non ha significato nulla. Per te, disse Ethan, con la voce incrinata da un misto di rabbia e tristezza. Ti amo ancora Ethan. Solo che non sono più innamorata di te. Io e Rob siamo in sintonia su tanti livelli ed è una cosa nuova ed eccitante, rispose Lena, quasi implorante. Certo che lo è, schioccio, scattò Ethan. Tu sei un pezzo di carne fresca per lui e lui un bastone nuovo per te. Non hai vissuto la quotidianità con lui, non hai cresciuto dei figli insieme, non sei tornata a casa per sbrigare le faccende di tutti I giorni. E cosa c'è in quel quadro? Quel quadro? Non mi lasceresti mai scattare una foto o se, ma poseresti nuda. Appena scopata, per un pittore solo perché il signor meraviglioso possa appenderti in bella vista. Perché tutti vedano che bella puttana sei. Lena arrossì di nuovo, questa volta fissando le sue scarpe. Ethan tenne gli occhi puntati su di lei, finché lei non alzò lo sguardo. È stato molto eccitante, ha ammesso, con la voce tremante. Essere nuda di fronte a un altro uomo subito dopo aver fatto sesso con Rob, sapendo che stava registrando il nostro amore perché tutti lo vedessero. Ti sei scopato. Anche il pittore? Ethan sbotò, quasi soffocando le parole. Beh, una volta, dopo la mia ultima sessione di posa, io e Rob pensavamo di dovergliene una dopo averlo stuzzicato per tutta la settimana. Certo? Quel che è giusto, mormorò Ethan con amarezza. Dopo qualche istante di silenzio imbarazzante, Ethan chiese, ti sei dimenticato dei ragazzi? I ragazzi cosa c'entrano loro con tutto questo? Lena ribatte, con la confusione che le offuscava il volto. Questo non ha nulla a che fare
con I ragazzi. Ora sono fuori di casa, vivono la loro vita. Non capisce la rottura della nostra famiglia potrebbe avere un impatto su di loro. Ethan rispose incredulo. Non stiamo rompendo la nostra famiglia. Non fuece nessun altro sappiace un giorno, vero? Lena seguitò. Inoltre, soce mi ami. Dammi questo per un po', e poi potremo essere di nuovo io e te, come sempre. Tiho. Sopravvaluta per tutti questi anni, disse Ethan a bassa voce. Primo, pensavo che mi amassi quanto io amavo te. Secondo, pensavo che fosse intelligente. Lena fece una smorfia alla sua ultima osservazione. Così Ethan decise di spiegarle meglio. Lena, un divorzio senza colpa non significa che nessuno è colpevole. Significa solo che lo Stato non vuole fare confusione su chi sia il colpevole. Mentre divide I beni. Non ho paura di dire al mondo che sono un cornuto, perché tu sei una puttana infedele. Cosa pensi che diranno I ragazzi? Lena balbettò, lottando per trovare la voce. Alla fine riuscì a soffocare. Non lo faresti. Tienimi d'occhio, strega, rispose Ethan con voce ferma. Rovineresti il rapporto con I miei ragazzi solo per vendicarti di me? Brutto stronzo. Sibilò. No, non per rovinare il vostro rapporto, ma per raccontare la mia versione della storia. Con precisione, ribatte Ethan. La verità fa male, vero? Lena, che era stata così. Sicura disse all'inizio della conversazione, ora sembrava completamente sconfitta. Non possiamo parlarne, sussurrò. Temo di no, disse Ethan con voce piatta. Hai scelto di dormire con lui nel suo letto? Ora ti tocca giacerci sopra. E poi cosa ho mai fatto per farti pensare che avrei sopportato che tu scopassi con un altro? Entrambi I figli rimasero schiocciati. Quando Ethan li chiamò il giorno dopo. Sei sicuro, papà? Non sembra affatto la mamma, disse Connor, il più grande, con la voce incredula. Lei e Lover, poi, si fecero anche fare un quadro di lei, subito dopo il sesso. Era appeso sopra il suo bar. Loro due e il resto del personale pensavano che fosse una rivolta, disse Ethan, con la voce che si tingeva di amarezza. No, è ridicolo, gridò Connor al telefono, ma Ethan sapeva che la verità sarebbe stata presto compresa. Josh, il più giovane dei due figli di Ethan, ascoltava in silenzio mentre il padre raccontava l'intera vicenda. Quando Ethan finì, Josh scosse la testa e disse, wow, papà. Cosa diavolo hai fatto per far arrabbiare la mamma? Non avrebbe mai fatto una cosa del genere senza essere provocata. Ethan rimase in silenzio per qualche istante, cercando di capire come rispondere al figlio incredulo. Credo di non essere stato abbastanza per lei dopo tutti questi anni. Lui era più giovane, più grande, più deciso e fondamentalmente qualcuno di nuovo e diverso. Non me la bevo, papà. Mi dispiace, rispose Josh con un tono scettico. Credi quello che fue Josh, disse Ethan, rassegnato. Ma lei mi ha tradito e io non ho intenzione di cedere e accettarlo. Una settimana dopo, Lena ricevette I documenti per il divorzio. Lena si oppose, cercando di convincere il giudice a ordinare una consulenza coniugale. Sembrava
che il giudice fosse favorevole a lei. Finché itan non tirò fuori il quadro di lei nuda. Appeso a casa di Robert Langston. L'espressione del giudice passò a quella di Soap. Davvero? Chiese. Il giudice a itan incredulo. Nudo con un aspetto piuttosto soddisfatto da quello che ho visto. Vostro onore è in casa di un altro uomo, rispose Ethan. Il giudice si rivolse a Lena che iniziò a rispondere, ma il suo avvocato le mise subito una mano sul braccio, facendole segno di tacere. Meglio tenere la bocca chiusa che ammettere di essere una stupida e compiaciuta schioccia dopo. Aver tradito il marito, le sussurrò l'avvocato Olrescio. 6 mesi dopo, il divorzio è stato finalizzato e tutto è stato diviso al 50% come parte dell'accordo, la loro casa fu venduta. Lena andò a vivere con il suo amante, mentre Ethan si trasferì in un piccolo appartamento vicino al suo lavoro. Una sera Rob Langston si versò un single malt al suo bar e diede un'occhiata al quadro di Lena. Appeso sopra di esso. Ricordò il divertimento con cui avevano fatto posare per il quadro subito. Dopo aver fatto sesso, con il viso ancora radiante di soddisfazione, il marito aveva iniziato a sospettare della relazione, così Rob e Lena avevano deciso di anticipare i tempi sbattendogli in faccia. Tutta la sordida faccenda. Erano entrambi sicuri che il marito, tranquillo e senza pretese, avrebbe ceduto e accettato il nuovo accordo. In caso contrario, Lena avrebbe preso la metà dei beni di Ethan in sede di divorzio e Rob avrebbe continuato a godere del suo corpo, mai successo più di un anno fa. E ultimamente, le cose tra Lena e Langston erano diventate tese. Lei stava diventando sempre più appicciciosa, nonostante Rob avesse chiarito fin dall'inizio che il matrimonio non era mai stato in discussione. A poco più di un anno e mezzo dall'inizio della loro relazione, Lena cominciò a notare che l'eccitazione della relazione si era affievolita, insieme alla frequenza dei loro incontri sessuali. Almeno con Ethan poteva contare su 27 anni di affetto affettuoso, piccoli tocchi, piccole carezze. Si stava rendendo conto che l'amore e la lussuria non hanno nulla in comune se non la prima lettera di entrambi le parole. 6 mesi dopo, Lena si trasferì nel suo piccolo appartamento, dopo che lei e Rob Langston si erano lasciati. Una settimana dopo, fu riassegnata all'amministrazione di uno dei nuovi avvocati dello studio. Sapeva che il trasferimento sarebbe stato imminente, ma dato che lo stipendio e le indennità erano rimaste invariate aveva accolto con favore il cambiamento. Il suo nuovo capo era un giovane e affascinante laureato alla Georgetown Law School con l'atteggiamento di un avvocato in ascesa. Lena si chiese se quell'atteggiamento presuntuoso fosse dovuto alla laurea in legge. Ci vollero 2 settimane, prima che Emer Hawkscott si avvicinasse e la baciasse dolcemente. Lena aveva promesso a se stessa che non si sarebbe lasciata prendere da lui, ma a quanto pare, aveva mentito a se stessa. 6 settimane dopo aver iniziato il suo nuovo lavoro, Lena, 52 anni, si ritrovò con le caviglie drappeggiate sulle spalle dell'avvocato 31enne, mentre lui la stantufava nel suo letto. Le ho detto che il 3004 era un gran bel colpo, Langston chiese al giovane avvocato un paio di settimane dopo. Quel ipinto sopra il tuo bar era solo una presa in giro. Et anatamente brava, concorda il signor Hawkscott. Mi sono sbarazzato di quel quadro,
H. Detto Langston. Con un sorriso. El ho donato a uno strip club di alto livello, a un ora da qui per $500. Incontanti. Mi farò pagare all'entro prezzo da acquisto di $15,000 in tasse, ed affociati. Risero in modo conspirativo. Il pipe non era il tipo di posto in cui Ethan si sarebbe mai trovato il. Venerdì sera. Ma quando Tommy Novak, testimone di nozze del figlio maggiore, organizzò la deo al celibato, pensò che invitare Ethan fosse la cosa più rispettosa da fare. Tommy pensava che l'uomo più anziano sarebbe rimasto per un tempo ragionevole, e poi sarebbe scappato prima che le cose si scatenassero troppo. La comitiva di 15 persone arrivò al club di lusso in un gruppo numeroso. Dopo aver mostrato i documenti all'ingresso, si dirinsero lungo un corridoio prima di svoltare nella parte principale del locale. Era appeso alla parete proprio prima che entrassero nella sala principale. Aperta. Tommy, che fungeva da padrone di casa per la serata, lo notò per primo. O diavolo, guardate. Quella bambina. Potrebbe essere il quadro più sexy che abbia mai visto in vita mia. Tutte le mie donne hanno quello sguardo dopo che ho finito con loro. Johnny Morales, un altro dei testimoni di Connor, gridò per il rumore. Tommy si mutò l'improvvisamente e si tirò indietro mentre leggeva il cartellino attaccato al quadro. Johnny, senza nemmeno pensare a ciò che stava guardando, lesse il cartellino ad alta voce per farsi sentire da tutto il gruppo, non desiderare di Victor Moro. Annunciò a Johnny. Poi aggiunse: Ehi, Connor, allo stesso nome di tua madre. Realizzando ciò che aveva appena letto, la voce di Johnny si interruppe. Gli altri membri del gruppo si spinsero in avanti per vedere cosa aveva attirato la sua attenzione, e i loro occhi si allargarono quando riconobbero il nome. Il volto di Connor impallidì quando lesse il biglietto e guardò il dipinto. Si girò immediatamente verso il padre e poi verso il fratello minore. Josh. Ethan si limitò a scrollare le spalle mentre il volto di Josh si arrossava. Gia visto, disse Ethan condisi in voltura, continuando a camminare davanti loro. I fratelli si scambiarono un'occhiata inquieta prima di raggiungere il resto della comitiva a 3 tavoli ai lati del palco. Tutti aspettavano che Ethan desse qualcosa. E la tensione era palpabile. E così che tua madre e il suo schifoso amante affocciato hanno deciso di farmi sapere che mi stava tradendo. Disse infine Ethan, con voce ferma ma fredda. Questo era appeso dietro il suo bar a casa sua. Non c'era un biglietto da visita, ma ho capito subito che avevo davanti. Il pittore le aveva fatto colorare i capelli di nero per essere carino, ma era evidente ci fosse. Tutto questo avvenne durante una festa di Natale a casa sua. A quanto pare tutti i dipendenti dello studio sapevano che stavano scherzando e avevano visto il dipinto. Tua madre e il suo sucia merda hanno pensato che la mia reazione fosse isterica. Non ho idea di come il quadro sia finito qui. Papà, devi farglielo togliere. E la mamma? Josh sibilò con la voce a malapena. Sotto controllo. Andrò a parlare con il direttore, rispose Ethan con calma, ma non sembravi troppo preoccupato di quello che stava facendo quando te l'ho detto anni fa. Ricordo che mi chiedesti cosa avessi fatto per farla arrabbiare con me.
Jos sembro imbarazzato mentre il resto del gruppo ci hai lanciava occhiata accusatori. Ti prego? Papa, fai qualcosa, supplicio. Ethan, la persona più calma del gruppo si alzò silenziosamente e si diresse verso il bar per chiedere del direttore. Ci fu una discussione animata e qualche fosse alzata prima che Ethan tornasse al tavolo. A quel punto il gruppo era caduto in un raro silenzio, molto diverso dal solito chiasso che si trova in uno strip club. Il direttore dice il proprietario ha comprato il dipinto da un venditore privato. È stato una giunta popolare al club. Se lo voglio, posso comprarlo per $10.000, spiegò Ethan. Con la sua voce ferma. Gli ho detto che non mi interessava a spendere $10.000 per un quadro erotico della mia ex moglie traditrice. Papa, gridarono all'unisono Connor e Josh con un evidente disagio. Questo posso fare alle attività della serata. E figli di Ethan si direttero subito a casa della madre, appena rientrati a Chicago, mentre Ethan tornò a casa sua e dormì come un bambino. Il giorno dopo, Ethan vede Lena in chiesa, con l'aria stanca, mentre prendeva posto nella fila dei genitori dello sposo poco prima dell'inizio della cerimonia nuziale. Ethan pensò che spiegare ai loro figli l'esistenza di un quadro erotico, nudo e posto Italia, appeso in uno strip club doveva essere stato più difficile del previsto. Ieri sera non è stato troppo imbarazzante, disse Ethan con sarcasmo mentre Lena si sedeva a pochi metri da lui nel banco. Sapevi che quel bastardo ha venduto quel quadro? Non fino a ieri sera, ammise, arrossendo profondamente. Erano passati 5 anni dal divorzio e da allora Ethan e Lena non avevano passato quasi più tempo insieme. Ethan dovette ammettere che Lena aveva ancora un bello aspetto, nonostante gli occhi rossi e pieni di lacrime. Dopo la cerimonia e il ballo madre-figlio, Lena divenne una compagna di ballo popolare a ricevimento, soprattutto tra gli amici di Connor. Avendo parlato con Connor e Josh la sera prima, sapeva il perché, ed era pronta quando alcuni dei ragazzi più giovani cercavano di avvicinarla troppo o di lasciar vagare le mani. C'è stato un tempo in cui avresti messo fine a tutto questo molto rapidamente, disse a Ethan dopo essere tornata al tavolo, dopo aver ballato con il suo quinto compagno di mani della serata. C'è stato un tempo in cui ieri mia moglie e la mia preoccupazione, rispose Ethan a bassa voce, poi sei diventata la preoccupazione di qualcun altro. Ora credo, la preoccupazione solo tua, ma da quello che ho sentito ti piacciono Giovanni. Cerca di essere discreto stasera, per il bene dei ragazzi. Il volto di Lena si rigidì per l'irritazione, ma non disse nulla. Sapeva che la maggior parte delle sue scappatelle sessuali dopo il divorzio erano state con uomini più vicini all'età dei suoi figli che alla sua. Quello che non riusciva a capire era come facesse il suo ex marito a sapere anche questo. Quando non ballava, Lena si ritrovava a rubare occhiate a Ethan con la coda dell'occhio, mentre erano seduti a tavola con gli altri membri della famiglia. Non poteva fare a meno di notare che gli ultimi 5 anni erano stati buoni per lui. Gli unici cambiamenti evidenti erano alcune rughe in più sul viso e l'inligimento di circa metà dei capelli. I suoi occhi azzurri erano ancora penetranti. Come sempre la linea della sua macella era altrettanto marciata di quando si erano incontrati per
la prima volta tanti anni prima. Dio ho lasciato quest'uomo percosa, per un po' di sesso in più. Un po' di sesso più aggressivo, che idiota, penso Lena tra sé e sé. Sì, sorellina hai fatto un gran casino, disse una voce Ulrichio, facendo balzare Lena fuori dalle sue fantasticherie. Dimmi che non l'ho appena detto et alta voce, sussurrò alla sorella Grace. Grace ridaccio prima. Di rispondere dolcemente. No, ma gli sguardi che hai lanciato a Ethan non sono stati sottili, potresti anche cedergli di scoparti come un matto proprio qui. In realtà non scoparmi stupidamente, solo per fare l'amore lento e appassionato con me, come facevamo una volta. E poi, cocciolarci dopo. Nessuno l'ha fatto per me da quando ci siamo lasciati, a Miss Elena, con una voce che sapeva di rimpianto. Forse sigli eloquia di gentilmente lo stizzica Grace. Dopo tutto si trattava di Ethan, il ragazzo più gentile del mondo. Se l'amava ancora anche solo la metà di quanto l'amava prima, forse c'era speranza. E a dire il vero, se qualcuno glielo avesse chiesto, il ragazzo più gentile del mondo avrebbe ammesso di amare ancora la sua ex moglie, almeno in qualche modo. Ma Ethan era anche abbastanza saggio da sapere che non avrebbe mai potuto fidarsi di nuovo di Lena, e ne avrebbe mai potuto riprendersi completamente dal suo tradimento con Langston. Nel primo anno dopo il divorzio, Ethan non si nemmeno preoccupato di provare a uscire con qualcuno, nonostante il fatto che diverse donne del suo posto di lavoro avessero detto chiaramente che avrebbero accolto le sue avance una volta scoperto che era single. Negli anni successivi, Ethan scoprì che le donne single erano nettamente più numerose degli uomini single della sua fascia d'età. Il problema non era trovare appuntamenti, ma superare i suoi problemi di fiducia. La mattina dopo il matrimonio, Ethan si svegliò in suo appartamento con una bella bionda accanto a sé. Sarah Benson, una zia della sposa di Connor, era stata seduta al tavolo della famiglia Benson durante il ricevimento, osservando diversi giovani uomini che ballavano e palpeggiavano la madre dello sposo. Continuava a guardare tra la pista da ballo e Ethan, cercando di valutare la sua reazione o meglio la sua mancanza di reazione a tutto questo. Come tutti gli altri presenti al matrimonio aveva sentito la storia dei genitori di Connor ed era curiosa di sapere quanto amore il bel padre di Connor provasse ancora per la sua ex, ma per Sarah. Era chiaro che Ethan non portava più la fiaccola per Lena. Colendo l'occasione, Sarah si avvicinò a Ethan. E gli chiese se gli andava di ballare. Ethan alzò lo sguardo e vede una bellezza bionda di un metro e 70 con gemblung che indossava un vestito blu scuro che abbracciava ogni sua curva e terminava a metà coscia. Notando la senza di anelli alla mano sinistra, Ethan sorrise e si alzò dalla sedia. Grazie all'amore di Lena per il ballo, Ethan aveva preso lesioni all'inizio del loro matrimonio ed era abbastanza abile sulla pista. Insieme formavano una coppia di grande effetto e trovavano persino il tempo di chiacchierare durante le canzoni lente mentre Sarah si accoccolava vicino a loro. In seguito, Ethan non trascorse molto tempo al tavolo della famiglia dello sposo, quando lui e Sarah non ballavano. Erano seduti insieme al tavolo della famiglia della sposa, con gli occhi apparentemente solo per l'altro. Ethan ha saputo che Sarah, 52 anni, insegnava alle scuole superiori a circa un'ora da Chicago.
Era divorziata da 20 anni da un marito violento. Se posso chiedere, come fa una bella donna come lei? A rimanere single per 20 anni? Chiesi Ethan, sinceramente curioso. Per prima cosa, grossi problemi di fiducia, risposta Sarah in modo semplice. Inoltre, non mi butto oltre con un uomo qualsiasi. Bella risposta disse Ethan con un sorriso. La mattina dopo, Ethan e Sarah iniziarono a lavorare insieme sui loro problemi di fiducia. Circa un anno dopo, ci fu un altro matrimonio, questa volta unendo le famiglie Dalton e Benson. Connor fece da testimone al padre. Nel frattempo, l'agente speciale dell'Agenzia dell'Entrata Joshua Dalton ha fatto in modo cerebat Langston venisse controllato per 12 anni di fila, costando alla focciato oltre $1 milione in tasse e molte aggiuntive. Langston, in ritardo di qualche minuto per la 12ª verifica consecutiva. Era già di cattivo umore quando si direbbe verso l'edificio degli RS. Il suo commercialista lo stava aspettando all'interno. Langston sapeva che qualcuno gli aveva messo alle costole. L'Agenzia dell'Entrata, ma con così tanti nemici la lista dei sospetti era lunga e lui non aveva il tempo di controllarli tutti. Questi furbetti del fisco gli stavano costando una fortuna e, se avessi scoperto che c'era dietro, avrebbe pagata cara perché lui era Robert Langston e nessuno si metteva contro di lui. Person ai suoi pensieri, Langston non stava prestando molta attenzione a ciò che lo circondava quando un uomo con un cappellino da baseball e occhiali da sole scuri gli si avvicinò. Mentre si incrociavano, l'uomo allungò la mano sinistra e Langston si accasciò a terra una frazione di secondo dopo, con il dolore che gli bruciava i testicoli. Registrò a malapena il crepitio della pistola studente prima che un calcio veloce gli rompesse il naso. Un altro calcio gli colpì la macella facendo gli cadere la testa all'indietro. Prima ancora che potesse elaborare il dolore, un terzo calcio gli colpì la parte anteriore del viso. E l'aggressore si avvicinò alle gambe di Langston. Langston, con la vista annebbiata dal dolore, poté solo guardare mentre il uomo sollevava il ginocchio e lo abbatteva con forza brutale. Un dolore acuto esplose nel suo corpo e poi tutto divenne buio. Connor sorrise, mentre rimetteva l'arma nella tasca della felpa, toglieva i tridenti che si erano conficciati nella scarpa e continuava a camminare.